Ma voi due siete proprio convinti di non uscire dalla battaglia vinti? Due è sempre meglio di uno! Chanoir, io vado a sinistra! Ci penso io! Ehi, attento! Ops, scusami, Lady! Oh, benvenuti al mio spettacolo musicale! Spero sia il vostro colpo fatale! Aspetta, non muoverti da qui e danza o sarai congelato senza speranza! Hai ragione, dobbiamo rimare! Ma non è così facile... come ballare! Bel lavoro! Ladybug e Chat Noir non riescono a difendersi! Sono troppo impegnati a cercare di trovare le rime o a ballare se vogliono evitare di essere congelati! È il momento di prendere i Miraculous! Papillon, temere non dovrai! I Miraculous avrai! Concentrati, Chat Noir, non mollare! Le mosse di lotta e danza, non dimenticare! Mosse di lotta e danza? Come nella capoeira, in abbondanza! Son Noir, ti vedo affaticato! Ma sai dirmi di due più due risultato? Lo so di sicuro! Tu hai il cervello duro, fa... Due più due fa tre! È una follia! Riconta, vedrai che pazzia! La somma di due più due è una rima impossibile! Sta attento a non tenderti una trappola incredibile! Stavo per fare un errore esagerato! Grazie a te l'ho evitato! Credete di essere tanto astuti, ma congelati resterete e per sempre sarete perduti! Mi sembra che non stiamo in vantaggio, ma dobbiamo andare all'arrembaggio! Cantare e ballare anche dobbiamo e nulla al caso lasciare possiamo! Cara amica, sono d'accordo con te! Ma quale altro piano fattibile c'è? Un'arma finale che può fare male! È il mio... Lucky Char! Cosa giunge il nostro aiuto? Delle manette ho ricevuto! Noi fermarla dobbiamo, ma secondo te come le usiamo? A lei non sono destinate! Per noi sono arrivate! Chat Noir, usa il tuo potere! Perché sei corrucciato? Sei preoccupato? Ho un problema stavolta! Non ho l'arima sciolta! Chat Noir, un grande parlatore! Sei balli, canti, fai rime, ok? Cerca di essere benevolo! Lascia stare il pessimismo, ma fai solo spazio al... All'ottimismo! Cataclisma! Uniti siamo uno solo! I movimenti sincronizzati! Diamoci quindi una mossa e lanciamoci alla riscossa! Insieme balliamo con grande slancio! Vecchia di questo gancio! Ma quale ardore! Per questo ballo mi concedi l'onore? Dai, balliamo! Su, andiamo! Le regole voi infrangete! Pazzi! Ballare legati! Non potete! Miraculous! Le storie di Ladybug e Chat Noir su Disney Channel!